Noi siamo gli Schiantos. Noi non siamo cantautori. Noi siamo poeti metropolitani che vi diranno alcune poesie. Vi dirò: ehi sbarbo, ehi sbarbo, tu fabbrichi gli spini che non tirano, tu biascichi le cicles, oh yeah, tu ti vesti da cretino, tu guidi il camion per viaggiare, tu spingi le vecchie giù dalle scale, tu sembri uno sbarbo da sposare. Ehi sbarbo, tu sei uno sbarbo con l'occhio scintillante, tu muovi il culo con la voglia di scappare, tu suoni il rock con mille rimbalzi nel cranio, tu scorazzi per le strade saltellando contro le colonne, perché sei veramente fatto! Tu ti inchiodi sulle storie piccole per 7 ore, tu vuoi scopare per sentire un guizzo nella spina, tu smadonni come un cane senza pensare e perdi il tram che era l'ultimo e allora prendi il taxi e non è detto che hai da pagare perché sei poverissimo nonostante i tuoi sforzi, sbarbo malefico stramarcio! Buonasera. Leggerò una poesia dedicata a un nostro amico metropolitano, Bubba Loris. Ehi Bubba, quando mangi tortelloni con la ricotta, ehi Bubba, tu fai le scoregge più puzzolenti del mondo. Ehi Bubba, tu fai impazzire la gente coi tuoi rutti. Ehi Bubba, il mondo non capisce che quando russi stai sognando. Ehi Bubba, ehi Bubba. Ehi Bubba, quando metti i tuoi stivali sul davanzale della finestra, nessuna zanzara entra più. Ehi Bubba, tu che non leggi mai più di 3 pagine in un libro perché alla quarta ti addormenti sempre. Ehi Bubba, tu spendi tutti i tuoi soldi in dischi. Ehi Bubba, ehi Bubba. Ehi Bubba, tu non riesci a stare con una donna più di 2 settimane. Ehi Bubba, per te saranno guai. Grazie. Declamerò ora una delle più famose poesie dopo il dopoguerra. Si intitola Come faccio a farmi fare. Ehi, sono un cialtrone, non c'ho una professione e non tiro lo stipendio. Come faccio? Vivo ancora in casa mia, con mia madre e con la zia. È proprio questa la mia croce, che non posso alzar la voce. Sono un cialtrone, non ho una vera vocazione, non faccio mai meditazione e per questo son coglione. Come faccio? Nella più grande confusione perdo le scarpe e il maglione. Sono proprio un gran cialtrone, non c'è altra spiegazione. La mia sbarba ride sempre e dice che sono deficiente. Come faccio? Grazie. Grazie.